Ecco, sono tra voi, o carissimi, con tutto il mio spirito. Oggi vorrei essere un poeta, un santo, per cantare il più bell'inno che si possa cantare sulla terra, l'inno della carità. Oh, chi ci darà l'inno dell'umanità redento da Cristo, l'inno della carità? Ci fu già un uomo che cantò quest'inno e scrisse le più belle e più alte parole, dopo averlo attuato nella sua vita, San Paolo. Ed egli poteva ben cantarlo quest'inno, così come l'ha cantato, poiché nessuno più di lui lo sentì vibrare nel suo cuore. Nessuno ha sentito più di lui l'amore di Gesù Cristo e dell'umanità. L'Evangelo insegna che non possiamo aver pace con Dio se siamo in discordia col prossimo. E San Giovanni scrisse: non ami Dio che non vedi se tu non amerai il tuo fratello che vedi. La carità è il precetto proprio di Cristo. Egli ha detto: in questo si conoscerà se siete miei discepoli, se vi amerete a vicenda. Non vi è niente di più caro al Signore che la carità verso i posti, e specialmente verso le anime. Anime e anime. Dio è carità, e chi vive la carità vive Dio. La carità ci edifica e unifica in Cristo. La carità è paziente e benigna, è soave e forte, è umile, illuminata e prudente. Compatisce gli altrui difetti, gode del bene altrui, ripone sua felicità nel poter far del bene a tutti, anche i nemici. Si fa tutto a tutti, è onnipossente e trionfatrice di tutte le cose. Gesù, chiamando gli eletti alla sua destra, dirà loro: venite, o benedetti dal Padre mio, avevo fame e mi avete dato da mangiare. Avevo sete e mi avete dato da bere, era nudo e mi avete vestito, era orfanello e mi avete accolto. Meravigliati di tal lode, domanderanno: o Signore, quando mai ti abbiamo fatto tutto questo? Risponderà Cristo: tutto quello che avete fatto ai poveri e ai miei nini, per l'amor mio, l'avete fatto a me. Il nostro Dio è un Dio appassionato di amore. Dio ci ama più che un padre ama il suo figlio. Cristo Dio non ha esitato a sacrificarsi per amore dell'umanità. Nel più misero degli uomini brilla l'immagine di Dio. Chi dà al povero dà a Dio e avrà dalla mano di Dio la ricompensa. Siamo apostoli di carità, soggioghiamo le nostre passioni, rallegriamoci del bene altrui come di bene nostro. In cielo sarà appunto così. Siamo apostoli di carità, di amore puro, di amore alto universale. Facciamola regnare la carità con la mitezza del cuore, col compatire, col aiutarci vicendevolmente, col darci la mano e camminare insieme. Semigliamo a larga mano sui nostri passi opere di bontà e di amore, asciughiamo le lacrime di chi piange. Sentiamo, o fratelli, il grido angoscioso di tanti altri nostri fratelli che soffrono e anelano a Cristo. Andiamo loro incontro da buoni samaritani. Serviamo la verità, la Chiesa, la patria nella carità. Fare del bene a tutti, fare del bene sempre, del male a nessuno.